Matti è la disturbatrice Matti No, non va più, muore Matti Sei una massaggiatrice Fa anche tu stretching Guys, we're dressing up late for Halloween Cioè Ampisis robella No, ma la paura di questi due Questo è il pa... E questo sarà il padre di mio figlio Ciao, bellezza Salute mi, robella Amore Finezza Ma che bellino E poi lo pieghi così Si vede tutto il palazzo E rimani così No, ma la bruttezza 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 No, ma la bruttezza